In scarico, vai benissimo, come è una cosa complicata, presatemi in scarico Bravissima, ottimo, brava, ottimo Vieni a prenderla, tranquilla, tranquilla, tranquilla In scarico, via via, fai spazio, fai spazio, fai spazio Fai spazio, vado via, crea un spazio, crea un spazio Crea un spazio Vado via, fai spazio, non tu che vado sul pallone, creiamo lo spazio della giocata Precisa, precisa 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 Precisa